guardate che colpo d'occhio il sole sfalza un po' i colori ma queste fascette di plastica sono celeste e bianche riproducono il mare e le onde che fanno la spuma quando sbattono sugli scogli gli schizzi marini ma è successa una cosa così che stende per tutto il corso dall'inizio di piazza della repubblica poi fanno metà corso piazza roma e proseguono fino a prima di piazza cavour è pazzesco veramente sono fatte tutte le plastica